5 novembre 1972. Il derby d'andata si disputa alla quinta giornata ed è immediatamente calato su alti livelli tecnici. La prima occasione è di marca bianconera, ma Bettega non trova la precisione nel suo tiro. Il Toro risponde con Agroppi. È la prova generale del gol del vantaggio che arriva già al sesto minuto. L'azione è perfetta. Bui tocca per Pulici, controllo, preparazione della sfera sul sinistro e Zoff viene trafitto inesorabilmente. 1-0. La Juventus abbozza una reazione con Anastasi, giocatore che avverte molto l'atmosfera del confronto, ma gli effetti sono nulli. Nel secondo tempo Capello reclama un rigore che l'arbitro Monti non concede. L'occasione più ghiotta è per il tedesco Haller. Sul cross di Cucureddu il suo colpo di testa si rivela impreciso. Il forcing bianconero trova in Castellini il portiere che vanifica ogni tentativo. Al 18esimo Pulici inventa un capolavoro dei più straordinari della sua splendida carriera, andando a ingannare Zoff con un pallonetto dalla parabola beffarda. Il tutto sotto gli occhi di un'attonita curva Philadelphia. Sul 2-0 si spinge in avanti persino Morini, stopper che non varca mai la metà campo. La rete di Anastasi è di semplice consolazione, anche perché Pulici ha sui piedi il pallone per una fantastica tripletta, vanificata dall'intervento di Zoff. Ma per essere l'eroe del derby Paolino non ha bisogno di altro. Quel che ha fatto è già sufficientemente prodigioso.